Vi restano ancora 3 minuti. Preparate l'equipaggiamento. Per 4 giorni non dormirete. Sarà dura e sarete nelle nostre mani. Se partite bene, alla fine sarete i migliori. Qui nessuno va piano, non esiste. Fin dall'inizio si dà il massimo e poi ancora il massimo, il massimo, il massimo. C'è la tensione che si taglia col coltello. Vicino alla base. 6. Tu, in piedi. Spingi. Top. Sì, siamo d'accordo, lui se ne va. Unità Fox 1 a Fox 2, un veicolo. Distanza 800 metri. Direzione 950 millesimi. Tenete presente che questa qui è una zona abitata. All'inizio dovete fare attenzione quando vi spostate, evitate le strade, camminate ai lati. Sierra 13, qui Neptune. Controllo radio, parlate. Guardalo lì. Mi chiamo Giuseppe e ho una missione: esplorare gli angoli più remoti del pianeta per incontrare custodi di segreti antichi, donne e uomini con storie straordinarie e vite capaci di ispirarci e farci vedere il mondo con occhi diversi. E a ognuno di loro porrò la domanda più importante di tutte: che cos'è per te la felicità? Una domanda così potente da svelare l'essenza più profonda dell'umanità. Benvenuti nel progetto Happiness. Beh, immagino abbiate già capito che questa sarà una missione completamente diversa dalle altre, perché tutto ciò che vedete dietro di me è ciò che mi serve per sopravvivere a uno degli addestramenti più difficili al mondo, per diventare un vero legionario. Ma chi sono i legionari e che cos'è la legione straniera? Per capirlo davvero bisogna tornare al 1830. La Francia è una polveriera. Il paese si riempie di uomini senza un posto nel mondo. Ex soldati, mercenari, uomini addestrati a combattere ma senza più una guerra. Per la Francia sono un vero problema, ma nello stesso momento la Francia vuole espandere il suo impero coloniale soprattutto in Algeria e ha bisogno di uomini, molti uomini. E così, nel 1831, il re Luigi Filippo prende 2 problemi e li trasforma in una soluzione. Nasce così la Legione Straniera, un esercito unico al mondo, dove non importa da dove vieni o cosa stai cercando di lasciarti alle spalle. La Legione ti offre una nuova identità, ma in cambio ti chiede tutto. Anche la vita se serve. Diciamo che all'inizio non era un posto glorioso. Era diventato il rifugio di chi non aveva più niente da perdere. Ma proprio quella fame di riscatto trasformò quegli uomini in soldati senza eguali. Soldati capaci di resistere quando chiunque altro si sarebbe fermato. Da allora la Legione ha combattuto nelle aree più instabili del pianeta. Dal Nord Africa all'Indocina, dalle guerre mondiali ai conflitti più recenti contro i jihadisti nel Sahel. Oggi i legionari sono considerati tra i soldati più preparati al mondo, ma diventarlo è difficilissimo. La stima è più o meno di 1 su 10. E badate bene, non esistono candidature online, neanche appuntamenti. Bisogna solo presentarsi di persona in una delle caserme e sottoporsi a visite mediche, test fisici e valutazioni psicologiche. Se passi, firmi un contratto di 5 anni. Da lì in poi ti viene assegnata una nuova identità, con un nuovo nome, e inizia il vero addestramento, dove vieni smontato, spezzato e ricostruito, fino a farti diventare qualcosa di nuovo. Per molti uomini arrivati da paesi lontani, questa promessa vale tutto. Vuol dire innanzitutto una seconda possibilità, una nuova patria e soprattutto una nuova vita. Ed è questo che rende la Legione Straniera così affascinante, ma anche controversa. Non è solo un esercito, è un luogo dove uomini da tutto il mondo arrivano per lasciare qualcosa indietro e provare a rinascere. Ma come sempre, la teoria non mi basta. Sto per vivere sulla mia pelle cosa significa affrontare la selezione per entrare nell'elite della Legione Straniera. Stiamo parlando dei migliori, i più forti,
I più duri, quelli che vengono mandati dove nessun altro può andare, per capire finalmente che cos'è la felicità per un legionario. Parteciperete con la nostra sezione al test di selezione del Comando 13 della Terza Brigata della Legione Straniera. Sarete messi alla prova fisicamente, mentalmente e tecnicamente per capire cosa avete dentro, se possiamo recuperarvi e farvi lavorare con il comando. Abbiamo 8 partecipanti. So che potrò prenderne al massimo 3, ma se nessuno sarà all'altezza ne prenderemo 0. Quello che cambia rispetto a una normale sezione di fanteria è che noi non possiamo permetterci errori. Vi metteremo alle strette e faremo uscire i più deboli, perché prenderemo solo i migliori del reggimento. Perché un domani non possiamo permetterci di avere qualcuno su cui non possiamo contare. Nei momenti difficili di notte, quando avrete freddo, fame e non avrete dormito per 24-72 ore, è lì che vedremo chi riesce ancora a ragionare, chi ha ancora un po' di ingegno o almeno di lucidità. E a dire no, andiamo a destra e non a sinistra, perché a sinistra ci sono i nemici o cose del genere. È lì che vedremo davvero chi è il leader, chi segue senza farsi domande, chi potrà davvero andare oltre se stesso. Dopo questo colloquio cominceremo direttamente dalla parte più dura. Faremo i test fisici. Se non sarete capaci di superarli, lascerete la selezione. Un'ultima cosa però, alla Legione bisogna sempre essere rasati, quindi ai 10 minuti tirati e ci ritroviamo giù. Davanti a me stanno per iniziare le 72 ore forse più difficili della mia vita. Per 3 giorni affronteremo test fisici e mentali pensati per spingerci al limite. Mamma mia. Marceremo quando ce lo diranno, mangeremo solo quando ce lo permetteranno e dormiremo purtroppo pochissimo, perché vogliono vedere cosa resta di noi quando il corpo è stanco, la mente cede e l'istinto ti dice solo una cosa: molla. Buongiorno signori. Siete tutti qui per affrontare una selezione per il Comando 13. Sarà dura. Date tutto. Alla vostra destra ci sono tutti gli uomini del Comando 13. Vi osserveranno, d'accordo? Date tutto e dimostrate quanto valete. Ognuno si mette in fila davanti a me, tutti in fila davanti a me. Adesso mettete davanti a voi tutto quello che avete addosso, svuotate il vostro equipaggiamento, telefono, GPS, orologio, eccetera, eccetera. Ditecelo adesso, se avete del cibo ditelo adesso. Tutto quello che non è nella lista va dietro di voi. Se troviamo qualcos'altro, svuotate tutto. Forza, ok. Mi restano ancora 3 minuti. Preparate l'equipaggiamento. Qui la cosa più importante per noi è guidarvi e dirvi: ok, adesso i capi siamo noi. Per 4 giorni siete con noi. È proprio il modo migliore, così vi mettiamo subito in quella condizione mentale. Per 4 giorni non dormirete, sarà dura e sarete nelle nostre mani. Ed è lì che cominceremo davvero a vedere chi cede allo stress e chi perde il controllo. 3, 2, 1, stop. Poco che ci hanno appena consigliato sono le razioni di cibo che avremo a disposizione in questi giorni. Niente di più, niente di meno. Da questo momento formate 2 colonne. Dietro di me, verso la caserma, in marcia. In questo momento sono l'unico che non ha lo zaino perché in realtà non lo sapevo. Non sapevo di portare tutto ciò che mi avevano dato, quindi ovviamente se fossi un soldato, se fossi uno di loro, questo sarebbe assolutamente negativo. Ma ora la cosa più importante è non perderli, perché dobbiamo andare a cambiarci per prepararci per la prima prova fisica. C'è la tensione che si taglia col coltello. Ovviamente sono soldati, compagni. In questo momento stanno competendo. Abbiamo 5 minuti per cambiarci e metterci pantaloncini e maglietta per iniziare la prima prova. Cominceremo con i 2004, che tutti conoscono, 6 giri di stadio. Poi piegamenti, addominali, trazioni, corda, 2 salite alla corda solo braccia. E più tardi colpi alti, snake, marcia a comando e prova generale sulla pista d'audacia. Va bene? Andremo verso lo stadio tranquillamente. Con calma, semplicemente. È un eufemismo. Il prossimo. Civile, Giuseppe Bertuccio D'Angelo. Ok, puoi andare.
Tenetelo bene a mente, per i 2004 un buon risultato è sotto i 9 minuti. Sopra i 9 minuti fate finta di avere male o di essere feriti. Domande? No, maggiore! Perfetto. Pronti? Sì, maggiore! Pronti? Sì, maggiore! 3, 2, 1, via! Un minuto e 20. Bella falcata, perfetto. Super, forza! 2,45. Forza, 3 giri. 5 minuti, ragazzi. Ancora, non mollate. È stanco, non è nemmeno a metà. Ha appena passato la metà. Adesso è solo al terzo giro. Si sta facendo doppiare. Forza, ne hai fatti 4, mancano 2 giri. Forza, avanti, avanti. Ok? 9,37. Sono al terzo. Adesso però penso chi fa gli altri test. Ok, prossima fase. I piegamenti. Forza, in posizione. 0, 1, 2, piano. 3, 18, 19, 31, 32. Ehi tu, in piedi. Scendi, sali, tutto qui. Ok, 4 e 5, 50 addominali. 50 addominali. Per recuperare 50 addominali. Ok? Pronti? Sì, maggiore! Pronti? Sì, maggiore! In posizione. Allora andiamo. 0, 2, 10, 23. Forza, 50. Ok, questo qui non ho sentito così. Bene, adesso passiamo alle trazioni. Il prossimo. 9, 10. Quando inizi comincio a contare. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 10. 11. Quella non la conto. Forza, ancora. Ok. Due non me la contate. 14. Adesso andremo alle corde, davanti al quarto dormitorio. Adesso c'è la corda. Siamo tutti cotti. 2 hanno già vomitato. Uno è dietro che non recupera più. Gli istruttori non hanno davvero pietà di nessuno. Anzi, sembra quasi che il loro obiettivo sia romperci mentalmente prima ancora che fisicamente. Urlano, provocano, ti mettono pressione in ogni modo. Uno di loro però si avvicina a me. Sa benissimo che non ho mai fatto test del genere e mi dà un piccolissimo consiglio. Poche parole, ma in quel momento vi assicuro che sembrano acqua nel deserto. Scendi con una discesa controllata. Sì. Se fai così, se ti lasci scivolare, ti riduci come il cofano di una macchina. La pelle ti verrà via. Bene, mi arrampico. Vedete? Tocca. Il prossimo. Non scivolare, non scivolare, no! È una tecnica per riscaldare le mani? Forza, 3 metri. Bene, respira bene. Alza le gambe, ecco, così, così. Forza, ancora. Ancora un movimento di braccia e tocca. Tocca, va bene. Sono esercizi che potrebbero sembrare facili, fatti singolarmente. Ma un test dopo l'altro ti piega fisicamente. Primo test fisico, finito. Non riesco, non sono proprio lucido. E c'è un altro dettaglio, non possiamo bere acqua. È dura, è più dura di quanto sembri, veramente. Non per altro. È uno dei test più difficili nel mondo militare.
Ok, adesso abbiamo altri 5 minuti per cambiarci e rimetterci la divisa militare. Per fare, non lo sappiamo. Però è tutto velocissimo, come se ci fosse un'allerta, una chiamata improvvisa in una missione. In generale, abbiamo visto che ci sono ragazzi che si sono allenati e si sono davvero preparati per i test. Questo non è possibile. Siamo d'accordo, lui se ne va. Sembrerebbe che non tutti avranno il privilegio di arrivare alla fine. Se non dimostri di avere qualcosa in più, vieni fatto fuori subito. E ogni volta che qualcuno lascia, la pressione su chi resta aumenta. Alla fine, per quanto riguarda i test, gli superiori del gruppo Comando 13 hanno ritenuto che non avesse il livello necessario per continuare le preselezioni. Quindi qui è fallimento immediato, fuori dallo stage. Immediatamente. Immediatamente. Bisogna sapere che il gruppo Comando cerca persone impeccabili, forti fisicamente, mentalmente solide. Lui si è presentato a dei test di selezione per il comando, ma a livello fisico non era sufficiente, quindi è stato eliminato. Non bisogna inquinare le squadre, quindi li mandano via direttamente, li tolgono dal test di preselezione. Ragazzi seduti. Forza, siediti. Date il 100% e quando saremo noi a dirvi stop, allora sarà stop. Non è stop quando lo decidete voi. Avete voluto venire qui e siete qui. Adesso siamo noi a decidere. Non si risparmia nulla. Le frasi tipo sì, mi risparmio per dopo sono false. Fin dall'inizio serve il massimo. Perché quando voi sarete al 90%, gli altri saranno ancora al 40%. E lì sarete i migliori. Se partite bene fin dall'inizio, alla fine sarete ancora i migliori. Qui nessuno va piano. Non esiste. Fin dall'inizio si dà il massimo e poi ancora il massimo, il massimo, il massimo. Il Comando 13. Che cos'è? È una sezione specializzata, ok? Lavoriamo per il reggimento e per la brigata. Però abbiamo, come potete vedere, due grandi ambiti, azione d'urto e intelligence. Per questo vi chiederemo di essere intelligenti, pronti a reagire e allo stesso tempo capaci di sganciarvi per poi andare a colpire il nemico. Questi ragazzi passano anni a prepararsi per situazioni che forse non vivranno mai. Ore di addestramento, tecniche ripetute all'infinito. L'obiettivo è semplicemente essere pronti nel caso in cui un giorno possa servire. E più lo osservo e più penso che online dovremmo fare la stessa cosa, perché nessuno si sveglia la mattina pensando oggi finirò su un sito truffa, oggi mi ruberanno la password cliccando sul link sbagliato. Eppure succede. Ed è per questo che io da anni uso NordVPN. Molti ovviamente la conoscono come VPN, che continua a proteggere la privacy e la connessione, ma oggi è diventata molto di più. Ha un antivirus di nuova generazione che controlla quello che scarichi. Riconosce i siti truffa che imitano negozi o banche vere e blocca malware nascosti nei file. E adesso finalmente può persino filtrare le chiamate spam e di telemarketing che arrivano sul telefono. Tutto dentro la stessa applicazione. Guardate bene, la verità è che mi auguro che nessuno di noi debba usare la maggior parte di queste protezioni, ma se dovesse succedere, saremo pronti un po' come i legionari. Vi ho lasciato un link con un'offerta speciale sotto al video in descrizione o anche scansionando questo QR code. Finalmente potrete provare NordVPN proteggendo la vostra connessione e avrete 30 giorni come sempre soddisfatti o rimborsati. E adesso torniamo a soffrire un po'. Molti dei soldati attorno a me non possono essere riconoscibili per ragioni di sicurezza. Fanno parte di un reparto operativo e durante le missioni la loro identità deve restare assolutamente protetta. Allo stesso modo, anche le reclute non possono essere mostrate in volto. Potrebbero tentare altri percorsi, altri corpi e altre opportunità. E quindi riconoscerli se non passeranno il test potrebbe compromettere il loro futuro. Il prossimo test è stato inserito da poco e racconta meglio di tutti quanto la guerra sia cambiata. Oggi un legionario d'élite deve anche saper controllare un drone. Negli ultimi anni, soprattutto con la guerra in Ucraina, i droni sono diventati occhi sopra il campo di battaglia. Vedono prima degli altri, individuano pericoli nascosti e guidano una squadra prima che entri in una zona mortale. La guerra sta cambiando, vero? La guerra sta cambiando. La guerra si sta trasformando in una guerra di droni. Tutto quello che riguarda l'osservazione tramite droni e gli attacchi con i droni. Purtroppo è così. Dobbiamo tutti orientarci sui droni. È questo il futuro. Pronto per sganciare granate. Quella è solo una granata semplice. Una granata offensiva o difensiva. Questo dovrebbe sorvolare l'obiettivo e sganciare. E quest'altro dovrebbe colpire ed esplodere all'impatto. Adesso ci stiamo nascondendo per simulare come se dovessimo colpire il loro bersaglio con il drone.
Sto predisponendo tutto il materiale necessario per l'operazione. E questo è il drone da osservazione di ultimissima generazione che a breve utilizzeremo. La mia funzione è individuare il nemico, individuare i bersagli e gli obiettivi, per poi mandare i droni FPV. Ok, è in posizione. Adesso andremo a individuare i veicoli presenti nella zona. Questo è il mio joystick, è come un Xbox, quella che tutti usano da bambini, ma qui ci sono diverse opzioni. Ad esempio io ho un sacco di leve, per esempio per armare il drone premo per programmarlo e faccio in questo modo. Poi armo il drone con la leva. Questi droni li crea la nostra sezione. Questi ragazzi sono legionari che fanno tutto dalla A alla Z. Stampano in 3D. Maschere in testa. E poi vedete l'obiettivo e partite. Tu avanzi, lui avanzerà molto lentamente, ti seguirà. Non appena tu sganci, lui Ok. colpisce. Sì, signore, decolliamo da lì? Sì. Ecco, ha già individuato il bersaglio. Ho il visivo sul bersaglio. Ok, Mike, contatto visivo sul veicolo. Unità Fox 1 a Fox 2, un veicolo. Distanza 800 metri. Direzione 950 millesimi. Piano. L'ho visto. Sgancio effettuato. Sì. Attacco in arrivo. Colpito in pieno. 10 secondi dopo Fox 2, decollo, attacco. Ricevuto? Vederlo da qui sembra quasi un videogioco. La guerra è sempre drammatica, Sì. ma con i droni a volte potete salvare molte vite. Sì, perché esattamente. sono precisi, no? Esattamente. Soprattutto con un drone di osservazione come quello. Posso salvare la vita dei ragazzi. Invece di mandare qualcuno in ricognizione, possiamo mandare il drone, così salviamo vite. Il ragazzo non si fa ammazzare per niente. Chi oggi ha in mano il settore dei droni ha davvero un grande vantaggio. Con un drone da 500 euro possiamo distruggere un carro armato da milioni di euro. Tra questi uomini c'è anche qualcuno che quasi non ti aspetteresti di trovare qui. Un americano. E la cosa mi colpisce perché lui viene da un paese che ha uno degli eserciti più potenti, tecnologici e finanziati al mondo. Avrebbe benissimo potuto servire lì, con una lingua che conosce e una bandiera che è già sua. E invece ha scelto la legione. E perché tu hai scelto la legione straniera e non l'esercito americano? Oh, questa è una bella domanda. Me la fanno praticamente tutti. Io sono sempre stato interessato all'esercito. E quando ho compiuto 18 anni ho scoperto la legione straniera. Ero sicuro che se non mi fossi arruolato sarebbe stata una cosa che avrei rimpianto fino alla fine della mia vita. E a me i rimpianti non piacciono, quindi è per questo che mi sono arruolato. E adesso tu ti senti americano o francese? È strano perché io in una settimana parlo francese per l'80% del tempo. Parlo invece inglese con mia madre, con la mia ragazza e basta. Parlo francese tutto il tempo, ma sono rimasto qui in questo paese per 1 anno e mezzo. Sono tornato a casa per 2 settimane, ma sono sempre in Francia e voglio continuare a combattere per la Francia e per la Legione. E che cos'è per te la felicità per un legionario? La felicità? Sì. Vuol dire? La felicità. Felicità. Secondo me posso dire che ci sono anche momenti duri, ma alla fine è il cameratismo con i miei fratelli, con le persone con cui lavoro. Non ci sono molti altri militari, da quello che ho sentito, che conservano le stesse tradizioni e lo stesso modo di essere della Legione. E io qui sono diventato un uomo e voglio continuare a diventarlo. Sono comunque giovane, ho 20 anni, ma continuo a crescere in questo esercito. È una cosa molto rara. Secondo te, perché i legionari sono conosciuti per essere i più forti e i più duri del mondo? A causa della disciplina. Questa è l'unica risposta, a causa della disciplina. Da noi a volte si dice che siamo comandati con un pugno di ferro ed è questo pugno di ferro a tenere tutti noi di 150 nazionalità diverse sulla stessa linea.
Siamo tutti disciplinati. E poi ogni errore si paga caro. Solo così può funzionare con tutte le nazionalità, con tutte le religioni, con le loro usanze e i loro comportamenti. Questa non è una città, non è neanche un villaggio, anzi non dovrebbe nemmeno esistere. Eppure qui vivono più di 1 milione di persone e la metà sono bambini. Sono fuggiti da una casa che non esiste più. Io vi racconterò la storia dei Rohingya nel prossimo episodio. Iscrivetevi al canale per non perdervelo. A intervallare i test fisici più duri ci sono i test teorici. Perché qui non basta avere gambe, fiato e forza. Un soldato d'élite deve saper pensare. Anche quando è stanco, anche quando ha fame e anche quando non dorme da ore. Queste prove servono a capire il livello di lucidità di ogni recluta. Memoria, logica, attenzione, capacità di prendere decisioni sotto pressione. Perché è facile ragionare seduti, comodi, riposati e in silenzio. Ma qui il punto è un altro. Vogliono vedere cosa succede alla tua testa quando il corpo è distrutto. Questo è un altro dei test a cui abbiamo l'autorizzazione ad assistere, ma non a partecipare, perché è un test teorico di cultura generale in realtà, ma più chiaramente sulla vita militare, quindi non avrei saputo rispondere. Ma la cosa più curiosa, per farvi capire anche quanta mentalità c'è dietro un test del genere per capire chi è il vero legionario, è che il luogotenente li ha divisi senza dirgli perché, il motivo, per destabilizzarli mentalmente, e in più ha messo della musica lirica, della musica classica, per dargli fastidio, per non permettergli di ragionare chiaramente senza nessun rumore di fondo. Gli uomini che cercate devono essere disposti a morire per la patria. Penso che più che per la patria si muoia per i propri compagni. È per questo che noi insistiamo molto durante i test sulla coesione. Non si conoscono, fino a 2 giorni fa non si conoscevano. Insistiamo perché creino coesione. È la stessa cosa per tutti. Siamo con i nostri compagni, i nostri legionari, i nostri soldati e andiamo tutti insieme compatti. Questa notte sarà il primo vero punto di rottura. Dovremo marciare per ore nel buio senza sapere davvero dove stiamo andando, seguendo solo gli ordini e il passo di chi abbiamo davanti. All'inizio provo a restare lucido, ma poi il sonno inizia a deformare tutto. I rumori sembrano sempre più vicini e le ombre si muovono da sole. E già così non è per niente una bella sensazione. Non oso immaginare cosa significhi vivere tutto questo in una missione vera, quando la paura di morire ti consuma passo dopo passo. Stanotte nessuno di noi rischia davvero la vita, ma di essere eliminati sì. 2 dei nostri si fermano senza permesso e vengono immediatamente mandati a casa. Verso le 5:30 del mattino, forse per pietà, ci concedono finalmente di riposare. Ma la sveglia è leggermente diversa da quelle a cui sono abituato. È una granata a salve. Dai ragazzi, sveglia! 10 minuti alla partenza. 10 minuti, si parte, via! Forza, forza! Perché oggi è intenso. Buongiorno a tutti. So che questa notte è stata dura, ma vi chiederò di andare ancora oltre. Adesso andremo a fare il percorso a ostacoli. Per svegliarvi vi do 20 minuti. 20 minuti per arrivare al percorso a ostacoli. Sarete già riscaldati. Domande? Problemi? No, tenente. Benissimo, si parte. Ho avuto risvegli migliori. Porca. Ti aspettiamo a terra. Su, giù, su, giù. Forza, andiamo. A sinistra. Un minuto. Dicevo, ho avuto risvegli migliori. Avete 10 secondi per salire tutti lì sopra. 10, 9, aiutatevi. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cazzo, forza, scendete, forza, si continua. 7 minuti. Forza, seguite, forza. Attenzione, forza, più in là. Vi do 10 secondi per nascondervi. Non devo vedervi, 10 secondi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Forza! Tornate indietro. Tornate. Ok, bene ma non benissimo. Ci ha dato 10 secondi per nasconderci dentro. C'è dietro qualcosa, ma sono caduto nei rovi. Però mi sono nascosto. L'obiettivo è tenerli sempre sotto tensione, ok? Sono stanchi, non capiscono, ok? Tu vai a sinistra e loro vanno a sinistra, loro vanno a destra e vediamo come reagiscono. Stress, niente stress. Ormai mi muovo quasi per inerzia. Seguo gli ordini, respiro e provo a stare in piedi. Non ho mai fatto test del genere e non so nemmeno se sto facendo bene. Loro vogliono vedere se, anche quando sei stanco, bagnato e confuso, trovi comunque la forza di continuare. E io nel mio piccolo provo a dare tutto quello che ho. Questa mattina finirete il test sportivo con il percorso a ostacoli. Partite ogni 2 minuti. Nell'ordine voi 2, poi voi 2 e voi 3 partirete per ultimi. Ricevuto, va bene? Il percorso a ostacoli è standard. 400 metri, 20 ostacoli. Mette insieme agilità, cardio, tanta corsa e forza. Perché bisogna tirarsi su, salire e usare le gambe. Molto. Io ti consiglio di partire piano all'inizio. Hai voglia di andare forte perché hai molto fiato, ma lo perderai molto presto. E un secondo consiglio, espira sempre quando atterri. Così non ti si blocca il respiro qui. Espira. Questo è standard. Molti eserciti nel mondo fanno il percorso a ostacoli. È qualcosa a cui noi teniamo ancora molto perché rivela abbastanza bene il livello fisico generale dei candidati e anche dei militari. 3, 2, 1, via! Mi batte un po' il cuore, cioè un po' tanto. 5, 4, 3, 2, 1, via! Forza! Forza, forza, forza! Forza! Va bene, così! Così! Corri! Su! Forza! Bene, così, bene! Su, su! Ce l'hai fatta! State aspettando che dica qualcosa, non dirò niente. Sono tutto concentrato a respirare. Tosto. È troppo facile questo. Ho notato. In realtà non è granché. Sei un pochino sotto la media, cioè sotto il livello da 10-20 negli stage da caporale o sergente, ma per una prima esecuzione va molto bene. Normalmente dovremmo fare 4 minuti e 20, 4 minuti e 30. Ma visto che eravamo piuttosto stanchi, abbiamo fatto un po' meno della media. Però va bene, succede. Dopo una notte così è normale. Dopo una notte così, sì, conta che molto. Il test successivo è in acqua, perché un soldato completo deve anche saper nuotare perfettamente e farlo ovviamente in condizioni estreme. Mi stanno congelando i piedi. Beh, adesso c'è la prova di nuoto. Dovremmo fare apnea e nuoto a ostacoli. E vestirci e svestirci velocemente, come stanno facendo gli altri soldati. Dobbiamo aspettare che finiscano loro e poi ci dobbiamo mettere la loro giacca già bagnata, quindi sarà un piacere. Andata e ritorno a nuoto, ok? Dopo faremo un percorso. Cominceremo con un salto con l'equipaggiamento, un po' di galleggiamento, 50 metri, ritorno, ostacolo, sempre sopra. Arriveremo fin qui, 100 metri. Ok.
È tosto, no? Ti possono valutare fino a 15 punti. Ora capisco perché questi soldati sono ritenuti tra i migliori al mondo. Devono veramente essere capaci a cavarsela, a sopravvivere in qualsiasi condizione. E si allenano così tutti i giorni. Nel momento in cui entri in acqua, non puoi più toccare i bordi. Non puoi toccare da nessuna parte. Quando il tenente ti lancerà la tenuta, tu dovrai indossarlo, ok? E adesso tocca a me. Mi devo spogliare e mi devo rivestire il più velocemente possibile sotto l'acqua. Quando restituisci la tenuta, devi controllare che vada tutto bene. Sì. Ti sembra di morire perché la divisa ti porta giù. Non posso toccare né i muri né le boe a fianco, come se fossi in mare aperto, come se fossi in un fiume, in un lago. Non c'è aiuto, devi cavartela da solo. Nessuno di noi sa mai davvero cosa ci aspetta dopo. I test non vengono spiegati prima e quindi non c'è mai il tempo per prepararsi mentalmente. Ci viene sempre detto tutto sul momento. E fino ad ora io ho provato a non pensarci troppo, a seguire il gruppo e a resistere come potevo. Ma questa devo dire che è la prima volta che mi preoccupo davvero. Quanti metri sono? Lì dovresti essere a 30. 30 metri. Sì, 30 metri. 30 metri. Vabbè. La paura del vuoto è normale. È normale. Potevamo semplicemente documentare Dai, tira, forza, la forza. regione. Non dobbiamo per forza farlo tutto in prima persona. Ok. Però ormai Là, tu feras une doublation. non Je glielo vais posso avec lui. dire. Così andrà bene. Ok. Mentre lui scende, gli altri soldati gli danno copertura perché lui non è in condizione di usare la sua arma e di sparare. Se mai ci fosse un contatto nemico, loro sarebbero in grado di sparare e lui continuerebbe a scendere. Dai, uno, come me. Come nella vita è solo il primo salto che fa paura, poi è gestibile. Però è stato bellissimo, emozionante. Almeno sei sicuro che qui nella Legione non c'è spazio per fobie, per paure. Te le fanno passare tutte. Se dobbiamo coprire un compagno che sta scendendo, se arrivano dei nemici laggiù, saremo sicuramente in grado di sparare. Sì, di certo, sì. Sì. Da dove vieni tu? Dal Brasile. Ah, dal Brasile? Sì, sono brasiliano. E perché tu hai scelto di entrare nella Legione? Ho fatto il militare nel mio paese. Ci sono stato 8 anni. E laggiù non si fa una carriera come qui. E poi ho scoperto la Legione e sono venuto qui. Mi piace la vita militare, mi piace molto. Ma sì. Che cos'ha in più la Legione rispetto all'esercito del tuo paese? Qui ci sono più opportunità. Qui puoi diventare sottufficiale e tutto il resto. Laggiù non è come qui. In Francia si danno molte più opportunità. Sì. Ma adesso tu combatti per la Francia, no? Sì. E quindi ti senti anche francese, sì. No? E per te che cosa vuol dire essere un legionario? Un vero legionario? La fedeltà al paese, alla famiglia, alla legione e l'amore per la patria. Sì. Adesso sei un po' stanco pure? Già. Non hai dormito? No. E com'è stata la notte?
Notte in bianco, in marcia tutta la notte. E perché per te è importante entrare proprio in questa unità? Per arrivare all'elite dell'elite. È il meglio del meglio. I migliori dei migliori? Sì, penso di poter stare con i migliori e imparare sempre qualcosa. E qual è il tuo sogno più grande? Il mio sogno più grande è riuscire un giorno a dare tutto alla mia famiglia. Tutto quello che io non ho potuto avere, io vorrei poterlo dare alla mia famiglia. Esausti dai test, dal freddo e soprattutto dalla mancanza di sonno, finalmente ci concedono di mangiare la razione. Ma io non so nemmeno da dove iniziare. Vuoi che ti spieghi come si mangia? Sì. Sì? Grazie, per favore. In pratica, lì dentro hai da mangiare per 24 ore, è organizzata così. La colazione? Sì. Questo va mangiato durante tutta la giornata. Qui hai delle barrette energetiche, cose molto zuccherate, anche con caffeina per la notte. Quindi, in pratica, le razioni sono fatte così. Apri la razione, lì dentro hai dei fiammiferi. Sì, quindi adesso si scalderà. E poi, una volta che è calda, puoi mangiarla. Queste sono pastiglie per purificare l'acqua nel caso non avessimo acqua potabile. È super importante il sacco della spazzatura, perché non lasciamo mai nessuna traccia sul terreno dove siamo passati. Se mai passiamo su un terreno e vedono che ci sono razioni francesi, lo sanno. Sanno che da lì sono passati dei francesi. Teoricamente, sulla carta non dovremmo lasciare né i nostri escrementi né la nostra urina. Dovremmo fare i bisogni nel sacco della spazzatura che teniamo nello zaino finché non abbiamo un posto discreto dove buttarli e la pipì in una bottiglia d'acqua vuota. E le razioni tendono un po' a dare stitichezza per evitare di avere la diarrea sul campo. Buon appetito. Buon appetito. Attento alla faccia che farai adesso. Cioè, se immagino di essere sul campo durante una guerra, questo è incredibile. Sì. Ma tutto sommato è buono. Questo momento di calma apparente è forse l'unico in cui riesco davvero a parlare con loro. Durante le prove è quasi impossibile perché non posso fermarli e non posso distrarli, ovviamente. Ma dietro queste divise ci sono dei ragazzi con una storia, una paura e un motivo che li ha portati fin qui. Puoi dirci chi sei, come ti chiami, presentarti un po' e perché sei qui? Se possibile, senza presentarmi. Senza presentazione? Sì. Non posso presentarmi. Per ragioni legate al mio paese non posso presentarmi. Non vuoi dire di che paese sei? No. Qual è la tua motivazione per essere qui? Motivazione? Sì. È da quando sono entrato nel reggimento che noto la SAED, il Comando 13, e le sezioni che lavorano in autonomia e lavorano bene. A me piacerebbe molto. Sono volontario, voglio entrare nella famiglia del Comando 13 e addestrarmi con loro, far parte di quella famiglia. Qual è la cosa più difficile in una prova del genere? Credo che sia te stesso, per non perderti, per non andare nel panico e non innervosirti. Bisogna mantenere sempre la calma, bisogna pensare alla situazione successiva, bisogna pensare alla propria azione e a come andrà. Credo che sia questa la cosa più dura. E invece la cosa migliore di una prova del genere qual è? La cosa migliore è che dai tutto e alla fine vedi chi sei, che cosa hai dentro. Chi sei davvero? Sì, chi sei davvero, esatto. Stanotte dovremo marciare per 20 km nel buio, fino a un casolare abbandonato nascosto nella foresta. Lì dovremo aspettare un presunto partigiano che dovrebbe passarci informazioni sul nemico.
ma potrebbe anche essere una trappola. La parte più difficile è che non possiamo portarci nulla. Niente mappe, niente fogli e niente documenti. Il concetto è che se venissimo catturati, il nemico non deve trovare addosso a noi nessuna informazione che possa compromettere il comando. Quindi dovremo memorizzare tutto. Percorso, obiettivo, contatto, dettagli della missione. Stanno testando se anche al limite puoi ancora essere affidabile. Questa è una zona abitata. All'inizio dovete fare attenzione quando vi spostate, evitate le strade, magari potete camminare ai lati. Se ci sono dei segnali con lui, quali sono? Alcuni piccoli segnali rossi a terra. Sì, e la risposta? Risposta i segnali rossi. Ok, e il comando vocale qual è? A voce. Sì. Quando vi avvicinate, qual è la domanda? Dov'è la partita? Che cosa risponderà? Al velodromo. Se vi risponde qualcos'altro, cosa significa? Che è compromesso. Ok. Se arriva a piedi, ha il cappuccio sulla testa? C'è qualcosa che non va. Sì, va bene. Vuol dire che lo lasciate passare. Ma dovete memorizzare tutto questo. L'azimut, i collegamenti. Ok, l'hai stimato tu, più o meno 4 km, ma penso siano di più. 4,5 km. Ne hai di più perché guarda, il percorso non è tutto dritto, ok? Solo guardando così, va bene? Va bene fare una stima, ma bisogna farla correttamente. Qui si vede bene che la fatica comincia già ad arrivare. Dopo 2 giorni ne sono rimasti solo 3. Tutti e 3 finiranno la settimana di selezione. Già si vedono i profili che iniziano a delinearsi. Chi è il leader, chi segue, chi capisce. È già interessante. Dopo 2 giorni penso che tu abbia già potuto vederlo con loro. Abbiamo praticamente già fatto la nostra scelta. Quando si entra nella Legione, ci si lascia tutto alle spalle e si diventa uomini nuovi. Si arriva con un passato, ma viene detto fin dall'inizio: siete voi ad avere le chiavi in mano per fare quello che vorrete dopo. È lì che alla fine si mostra chi si è e che cosa si vuole nella vita. Adesso inizia la vera missione. Si parte. O meglio, loro partono. Perché io all'improvviso vengo preso in disparte. Sembrerebbe che gli istruttori abbiano un'altra idea per me. Arriviamo nella zona qui dove ci sono tutti i candidati. E lì inizierà la fase di inseguimento. Qui c'è un punto particolare che andremo ad analizzare. L'atteggiamento dei candidati in una situazione di forte stress. Abbiamo i cinofili con noi, conduttori dei cani. Dal momento in cui si farà individuare, cosa che noi faremo apposta, lui dovrà evadere o cercare di scappare per non farsi inseguire. È solo la fase di stress a cui sottoporremo i candidati affinché abbiano questa reazione, sì. Anche da stanchi devono sapere dove vanno, cosa faranno, qual è la loro decisione, seguendo le procedure che abbiamo dato durante tutta la giornata, con la fatica e con tutte le attività che si sommano, sì. Devono riuscire a riflettere e allo stesso tempo tirar fuori quel qualcosa in più che cerchiamo in ogni candidato. Alla fine io sto con voi o con loro? No, tu sei contro di noi. Ah, ok. Coraggio. Va bene. Va bene? Sono un po' confuso, ma se ho capito bene, sarò io l'anello debole del gruppo che comprometterà la nostra posizione. A causa mia il nemico riceverà le coordinate esatte del comando. Raggiungo i miei compagni un po' desolato. Avranno pochissimo tempo per scappare e sopravvivere. Ovviamente io non potrò dire nulla. Stanotte sarò una dannatissima esca. Scegliete un posto in questa zona per andare a dormire. Io resto con voi. Prendo io il primo turno di guardia. Poi tocca a te. Ricevuto. Ti sveglio io, ok? Tutto quello che trovate qui è per voi. Bisogna riempire le borracce d'acqua. Per le borracce, se non avete più acqua, quelle sono le vostre PMR, le vostre razioni militari. Con lui fino alle 4 del mattino. Alle 4 ci darà gli ordini e il cibo. Mandiamo un uomo. Se volete stare con lui durante la guardia, ci daremo il cambio. Va bene? Partigiano, io ho portato delle provviste per la notte. E ha detto che dovranno dormire qui. E che ci dovremmo dare. Dovremmo fare a turno la guardia. La cosa interessante è che si vede subito che nel gruppo dei candidati c'è già un leader. Quindi lui sta gestendo tutto il gruppo, li sta guidando. Sanno ma stanno per attaccarci e quindi tra un po' dovremo spegnere la luce affinché
Qui! Dai! Andiamo! Fermi! I segnali rossi! Lascia la tua arma! È finita! È finita! Posate tutto! Forza, posate tutto! È finita! Va bene, immobilizzatelo qui, svelti! Messo in sicurezza? Anche la Glock. Metteteli in sicurezza in fretta. Quello che non posso farvi vedere è forse la parte più dura di tutta la selezione. Messo in sicurezza? Torna, è il prossimo qui. Durante tutta la notte le reclute vengono interrogate, messe sotto pressione e portate al limite. Vi assicuro che non era un semplice addestramento. Ci hanno rinchiuso dentro uno stanzino. Il buio, le urla, la stanchezza, il sonno che non arriva mai. La sensazione di non sapere più quanto tempo sia passato era orribile. Tutto costruito per farti perdere il controllo. E forse è proprio lì che si vede la differenza tra un soldato normale e uno che entra nell'elite. Non quando corre, non quando spara e non quando sembra più forte, ma proprio quando ha paura. E nonostante tutto, non cede. Il mio addestramento fortunatamente finisce qui, con l'alzabandiera, come se avessimo davvero dormito anche stanotte. Mi guardo un po' intorno, ma tra i legionari non riconosco i miei compagni di selezione. L'ultima volta che li ho visti erano legati, incappucciati e stremati. Sono certo che stiano bene, ma dopo aver vissuto anche solo una piccola parte di tutto questo con loro, non riesco a non pensarli. Per qualche ora anche io ho sentito il peso dei loro sogni, quella paura di non farcela, la voglia disperata di dimostrare di meritare quel posto. Per me finisce qui, per loro no. Li aspettano altri 2 giorni infernali, ma per ragioni di sicurezza non saprò mai chi riuscirà davvero a entrare nel comando. Prima di andarmene, tra le divise tutte uguali, il mio sguardo finisce sul volto tatuato di un soldato, che tra le oltre 150 nazionalità che compongono la legione, casualmente italiano come me. Dentro quei tatuaggi e soprattutto nelle sue parole, riesco finalmente a intravedere l'essenza più profonda della legione. Tanti li dedicati alla... Sì, certo, questo è il secondo rap, per esempio, sotto Go, questo qui è il terzo Rey, in Guyana, quando sono stato anche lì, Legion Parà, poi ne ho anche altri, ho il numero di matricola sul petto, ne ho diversi. Questo tatuaggio qui me lo sono fatto, diciamo, ero un giovane sergente, energico, aggressivo, ed ero molto molto contento di partire in Afghanistan, perché per me era una grossa missione. Ho fatto questo tatuaggio che allo stesso tempo è provocatorio per il nemico che è davanti a noi, e allo stesso tempo la mia gerarchia mi guardava e diceva: lui è uno che è convinto di fare la guerra, ci siamo, è uno a posto. In quel senso lì. I talebani. Certamente sì, in Afghanistan era il periodo dei talebani, giustamente, quello lì. Ho vissuto l'avventura del legionario profondamente, nel senso, per me questo mestiere non è nemmeno un mestiere. Essere legionario è una vocazione, ed è per questo che non ho figli, non sono sposato, perché ho sposato questa causa qua. E quando sposi qualcosa devi essere pronto a perdere altre cose, e quindi ho perso il calore di una donna, di una famiglia, di una vita con dei figli, e ho scelto questa vita qua. Ma non rimpiangi niente? No, non rimpiango nulla. Mi ha dato tutto la Legione, quindi la Legione, quello che chiede dietro sono delle persone di una fedeltà cieca. Capisci? Ed è questo che fa la differenza effettivamente tra un soldato qualunque e un legionario, è la fedeltà. Quando hai la fedeltà di qualcuno puoi andare ovunque e non hai paura di nulla. Io, se devo dirti che cosa ho imparato in questi quasi 27 anni di legione straniera, la cosa più importante che ho imparato è una sola: stringere i denti, nient'altro. Stringere i denti, abnegazione e fedeltà. C'è sempre qualche cosa, hai sempre un altro legionario che ti dice: dai, forza Lorenzo, puoi farcela, dai, tieni duro che ce la facciamo. Ed è questa cosa che è molto rara da trovare oggi. C'è questo cameratismo che spesso la gente associa a condividere dei momenti di benessere. In realtà il vero cameratismo, la vera amicizia, la vera fratellanza si crea e la puoi fare soltanto nei momenti di sofferenza.
dove devi stringere i denti e hai di fianco a te qualcuno che quando stai per cadere ti prende, ti aiuta e ti fa continuare ad andare avanti. Il mio viaggio nella Legione finisce qui e me ne vado però con una sensazione difficile da spiegare, perché da fuori è facile vedere solo il mito, le uniformi, la disciplina, i volti duri di questi uomini e il fascino di un corpo militare leggendario. Ma da vicino capisci che la Legione è molto più complessa. È un luogo che prende uomini arrivati da ogni parte del mondo, spesso con storie spezzate, e gli offre qualcosa di rarissimo, una nuova possibilità. E non è una promessa facile, non è assolutamente una scorciatoia e sicuramente non è una vita migliore regalata, ma è una vera possibilità da conquistare, con il corpo, con la mente, con l'obbedienza e con la capacità di resistere quando tutto dentro di te vorrebbe solo cedere. E ovviamente non possiamo dimenticare che tutto questo esiste per preparare uomini alla guerra. E la guerra non è mai gloria e non è mai romanticismo. È sempre, sempre, sempre una ferita. Ma quelli che ho incontrato qui, prima ancora che soldati, sono uomini. Uomini che cercano un posto, in qualche modo una famiglia, una direzione, un modo per lasciarsi alle spalle qualcosa che forse fuori da qui continuava a inseguirli. E in questi giorni mi sono fatto un'idea. E forse la felicità per un legionario non è una vita comoda. Anzi, non è la libertà come la intendiamo noi e non è avere tutto, ma è piuttosto sapere finalmente dove stare. Sentire che qualcuno conta davvero e di nuovo su di te. Che il tuo sacrificio può avere un senso. E soprattutto che il passato non decide per sempre chi diventerai. E mentre lascio questa caserma penso che forse non riuscirò mai a capire fino in fondo cosa spinga un uomo a scegliere una vita così. Ma una cosa l'ho capita. Dietro ognuno di questi legionari non c'è solo un soldato. C'è un uomo che sta provando in tutti i modi a rinascere.